Ciao a tutti e ben ritrovati. Oggi, dopo parecchio tempo, faccio vedere come aggiustare una macchinetta del caffè DeLonghi Nespresso alla quale non funzionano più i LED che segnalano l'accensione. Avevo già fatto vedere come smontare questa macchinetta 3 anni fa perché a suo tempo aveva avuto un altro problema sul gruppo diciamo, del fusore e perdeva acqua. Quindi avevo già fatto vedere come smontarla, se volete nel link vi lascio i dettagli del video che avevo fatto a suo tempo. Questa volta invece la cosa è un po' diversa. Infatti, quando si accendeva la macchinetta, i LED che ci sono nella parte superiore non rimanevano accesi, non si vedevano e quindi non si capiva se effettivamente la macchinetta fosse accesa oppure no. E a un certo punto ho deciso di smontarla e vedere cos'era accaduto e adesso farò vedere appunto di cosa si tratta e vi preannuncio che è una cosa più facile di quello che avevo preventivato. Quindi vi lascio guardare il filmato, buona visione e come sempre alla fine postatemi i vostri commenti. Grazie. Ok, innanzitutto vediamo qual è il difetto. Consiste nel fatto che quando si accende la macchinetta, generalmente le due spie posizionate sotto i tasti si illuminano e quindi si capisce che la macchinetta è in preparazione. All'inizio lampeggiano, poi diventano fisse e quando sono fisse il sistema è pronto per produrre il caffè. In questo caso invece non funzionano e non si riesce a capire quando appunto l'acqua è calda o meno. Non è un grosso problema perché in ogni caso basta aspettare, prima o poi si scalda, però può essere fastidioso soprattutto per il fatto che nel momento in cui si termina il caffè non si riesce a capire se la macchinetta è spenta o meno e quindi rimane accesa fino a che poi va comunque da sola in stand by dopo penso una decina di minuti. Ecco, qui vedete i dettagli del modello, come dicevo una DeLonghi, vedete il tipo, il modello, ma comunque è una cosa che è applicabile a quasi tutti i modelli perché avendone già smontate altre di parenti e amici in passato, ho visto che l'elettronica che c'è al suo interno è sempre la medesima. Quindi per smontare la macchinetta ci sono le due viti sottostanti. Come dicevo qualche tempo fa, circa 3 anni fa, poi vi lascio anche il link sotto nei commenti, l'avevo già smontata perché a quel tempo si era rotto il gruppo fusore, perdeva acqua, eccetera, eccetera. Quindi se volete vedere altri dettagli sullo smontaggio, andate pure a guardare quel video precedente. Comunque smontarle è semplicissimo, si svitano le due viti inferiori e poi la parte superiore in plastica, allargandola sui lati, si sfila semplicemente dall'alto. Una volta svitata e tolta la parte superiore, si arriva alla zona incriminata, diciamo l'elettronica, alla quale sono posizionati i pulsanti e sotto i pulsanti sono presenti dei LED SMD che indicano che la macchinetta appunto è accesa. A questo punto rimuoviamo il blocco che tiene la schedina, stacchiamo la spinetta, ricordiamoci come va rimontata perché appunto questo avete un esempio, però potrebbe essere che altre macchinette modelli leggermente differenti differiscano in qualche punto dalla presente, quindi è sempre buona la norma tenere presente come è stato lo smontaggio per fare poi il rimontaggio nella parte contraria. Allora, le parti interessate sono contrassegnate come L1 e L2 e sono i due LED SMD. Ecco, quando ho proceduto allo smontaggio pensavo fossero le saldature dei LED stesse che magari con il calore che genera la macchinetta durante il funzionamento si fossero staccati. In realtà li ho guardati sotto una lente e ho notato che le saldature erano ancora perfette, quindi il problema non poteva essere quello. Quindi, non essendo quello il problema, ho pensato subito un'altra cosa molto frequente in tutte le apparecchiature elettroniche di qualsiasi genere, ovvero il problema generato dall'umidità e in particolare sui connettori, perché appunto l'umidità, soprattutto poi in una macchinetta del caffè dove sono presenti vapori acquei, eccetera, eccetera,
si insinua tra i contatti, li ossida e con il tempo fa perdere il contatto elettrico. Allora a quel punto ho detto proviamo a scrostare i contatti e vedere che cosa succede. Per fare questo, non avendo del disossidante, ho utilizzato il solito VD40 che va bene un po' per tutto e anche per questo scopo è comunque perfettamente adatto. Allora ho spruzzato un po' di disossidante sia nella parte maschio che nella parte femmina telaio della spinetta, lo lasciamo agire, spruzziamone pure abbondantemente, lo lasciamo agire per un po' di tempo. Ah, naturalmente lo do per scontato, quando si fa questi lavori non si lavora sotto tensione, la presa della corrente è staccata prima di fare questi lavori e prima dello smontaggio soprattutto. Comunque lasciamo agire il VD40 per qualche minuto, poi andiamo ad asciugare e a soffiare. Se avete un compressore tanto meglio, se non l'avete lasciate asciugare all'aria e andiamo a rimontare il tutto. Ecco, come vedete, ricollegando già la spinetta, vediamo che le spie hanno già ricominciato a funzionare, quindi il problema era lì. Non era niente di complesso, è una cosa abbastanza banale e una cosa comunque alla portata di tutti. Quindi prima di buttare via la macchinetta e quindi il solito discorso di riempire le discariche di spazzatura elettronica, oppure di portarla a un riparatore dove magari nella migliore delle ipotesi ve la aggiusterà per una cifra che è anche ingiustificata, oppure vi dirà che non c'è niente da fare. Prima di fare questo guardateci pure voi, seguite il video, è una cosa più semplice di quanto vi aspettate e riuscirete comunque a riutilizzare la vostra macchinetta ancora per parecchio tempo. Ecco, questo è tutto. Come avete visto è una cosa piuttosto semplice. Quindi se vi è piaciuto il video lasciatemi i vostri commenti e naturalmente se volete iscrivetevi al mio canale. Grazie e alla prossima.